Che vuoi? Che vuoi? Cosa vuoi? Lasciami stare i piedi Hai visto che mi ha preso un giro? Zio cara Si sta incazzando Se non gli dai da mangiare presto Mi sa che ti tiro giù nell'acqua Ti mangio a te Cosa vuoi? Non l'hai incazzato che non le do Avrà anche ragione Cigno solo perché è bello Gli dai da mangiare Mi fa male quella roba lì Gli ha dato fino adesso e se gli fa male Bevi bravo Bevi bravo Non credo voglia avere, voglia mangiare ancora Sta qua tutto il giorno Se non gli dai da mangiare Contenta, scodinza, felice Sì, sì Vieni qua che c'è da mangiare Col cazzo, basta mangiare Dio buono Basta mangiare Basta mangiare Basta mangiare